Allora, dicevo, passiamo a Claudio, che è un giornalista che vive in Sardegna e fa tantissime cose, ha diverse associazioni, soprattutto è bravo, io lo posso dire. Dai, Claudio. Tre poesie. Grazie Beppe, grazie a tutti. Ricordo, eravamo dimentichi di noi, di quell'aurora che ci colpì alle spalle, che ancora non morivamo di sguardi, ma soli accompagnavamo la morte. Avevamo le mani nascoste al desiderio e la pelle ancora non mutava. Ogni cosa era lì come ogni giorno, come se non vivesse, come non fosse mai esistita. Chissà se le nostre lingue si sono mai amate, così come gli occhi, tanto da sprecarti in una lacrima. Riguardati, mi dicesti all'imbrunire, e da allora mi perdo in questo specchio dove mi guardo, mi riguardo e non scopro mai dove posasti il tuo perdono. Sono stato cieco e sordo per toccarti le labbra al buio, immaginare i suoni del piacere e cercarti come vagabondo nelle isole assolate. Perdermi tra i vagoni che sanno di urla e ho scordato il biglietto di ritorno, quello di andata. L'ho pagato a caro prezzo e non ho risorse per recuperarti. Mentre dormo senza riposo, sento i tuoi passi silenziosi, ma ora solo, a piedi nudi, attraverso le stanze vuote di te. Ricalco le orme che hai lasciato e sento il calore dei tuoi abbracci. Non sei più tra le mie dita arrugginite, forse trascini lontano le speranze, ma io preferisco stare qui. Tra le virgole dei tuoi pensieri, dove prendi nuovi respiri, dandomi aria e sguardi illuminati, perché non sei che un filo spezzato. Alla poesia sono stata cieco e sordo? Sì, è l'ultima che ha letto, poi ne leggi un'altra. Ok. I was blind and deaf, to touch your lips in the dark, to imagine the sounds of pleasure, to search for you, a vagabond on sunny ice. Losing myself among the train cars swelling, I have forgotten to return ticket. For the departure, I would pay quite a price. And I have no means left to get you back. While I sleep without rest, I hear your silent steps, but only just now, barefooted. Across the empty rooms of you. I retrace the footprints that you left behind and feel the warmth of your embrace. No longer are you in my rusted hands. Maybe you are spiriting my hopes away. But I prefer this place between the commas of your thoughts, where you take new breaths, giving me air and illuminating stairs. For which you are not but a broken thread. Bravissima, eh? Grazie. Brava. Claudio, ho bevuto dalle tue labbra. Ho bevuto dalle tue labbra, tutto d'un sorso, e ubriaco di vita e di sangue, sfioro il tuo corpo offerto dagli dèi. È un sussulto pronunciare il tuo nome, che non smette di bussare al mattino, e non dorme più la luna occidente, e insegue veloce la tua luce. Tu, radice e fiore prepotente, in questa luna che invecchia tra le dita, ricorda il mio tempo sottile, quello che non ti ho regalato, quello che ho conservato per i tuoi giovani anni. Poi lascia che io dorma tra te, un sonno dipinto dalle ali, e solo in volo resuscitami dal buio dei giorni e dammi la pace del tuo sguardo. Era... I drank from your lips, all in one gulp, drunk on life and blood. I caress your body, offered by the gods. Kiss a tremor to pronounce your name, that never stops knocking in the morning. The moon sleeps no more in the west, and hotly pursues your light. You, bewitching root and flower, in this moon that ages in the hand, remember this brief time of mine that I didn't give to you,
that I saved for your younger years. So leave me to sleep between you, a dream painted by wings. Revive me from the day's darkness implied. Give me the peace of your gaze. Perfetto.